Il derby della storia, il primo tra Lumezzane e Feralpisolo in un campionato professionistico, si tinge di tinte rossoblu. 2-0 il finale al comunale per i padroni di casa al termine di una sfida ricca di occasioni e colpi di scena. All'appuntamento con la storia, Feste è costretto a guardare la sfida dalla tribuna. Il tecnico sardo deve rinunciare a Samb con Torri che parte inizialmente dalla panchina. In attacco inglese, supportato da Baraia e Kirilov. Remondino orfano di Leonarduzzi schiera Falasco centrale, in attacco il tridente pesante composto da Bracaletti, Montella e Tarana. Pronti via e Lumezzane va vicinissimo al vantaggio. Al settimo Kirilov fa tutto bene saltando Caputo in velocità, ma il bulgaro si perde al momento della conclusione a rete. 2 minuti più tardi rispondono i gardesani, Ilari cross in piena area di rigore, ma né Bracaletti né Montella riescono a deviare la sfera. Le due formazioni si affrontano a viso aperto dimostrando, con entrate anche dure, di sentire il peso della sfida. A spezzare l'equilibrio ci prova Castagnetta al 21esimo dalla lunga distanza, palla alta di poco. La squadra di Festa risponde al 25esimo, Kirilov molto attivo, mette in area un buon pallone sul quale Baraia prova la battuta al volo, Ilari devia in corner. 1 minuto più tardi, Mandelli rischia l'autorete sugli sviluppi di azione d'angolo. La gara si accende al 36esimo. Da un possibile contropiede della Feralpisolo ad un salvataggio sulla linea di Malgrati su tocco dell'attaccante rossoblu inglese. Sul finile di prima frazione, sinistro di Marcolini a lato di un soffio, ma a tempo scaduto il Lumezzane trova il vantaggio. Baraia calcia dai 20 metri, palla che colpisce la traversa con Giorico pronto al tapin vincente. La ripresa si apre con l'espulsione di Gallinetta. Falasco sbaglia il disimpegno costringendo il proprio portiere a stendere inglese in piena area di rigore, penalty e cartellino rosso per l'estremo difensore. Dal dischetto Marcolini fredda il nuovo entrato Chimini. La doccia scozzese per i ragazzi di Remondina arriva al minuto 18 quando Milani lascia in 9 i suoi per doppia ammonizione. La gara di fatto si chiude qui, lo storico derby e i 3 punti vanno a Lumezzane.